Ciao a tutti ragazzi, mi chiamo Nicola Bianchi e questo è il mio canale di Street Photography. Oggi voglio parlarvi di questo scatto. Non ha nessun fascino particolare, ma penso che faccia intuire abbastanza rapidamente cosa stesse succedendo. Giusto per darvi un po' di contesto, era marzo 2020, ero a Londra, stavo andando a fare un workshop di Street Photography. Nello specifico ero dentro la metropolitana e stavo facendo qualche scatto ai pendolari che stavano andando a lavoro. Come penso che sia abbastanza evidente, mentre stavo scattando una ragazza dalla parte opposta della stazione si è accorta appunto di me ed ha letteralmente iniziato ad urlarmi contro, chiedendomi perché stessi scattando loro una fotografia. Ho scelto questa foto perché crea l'occasione perfetta per parlare di una cosa che mi viene chiesta continuamente, ovvero: ma le persone non ti dicono mai nulla mentre le stai fotografando? Ecco, appunto. E la risposta, come potrete intuire, è dipende. Dipende perché, ad esempio, quando scatto con il flash è letteralmente impossibile non essere notati. Quando si scatta con il flash è evidente che si sta scattando ed è evidente a chi stai facendo lo scatto. E in questi momenti può capitare abbastanza spesso che qualcuno commenti la situazione o si senta tirato in causa, soprattutto perché gli stai scattando una fotografia o comunque stai scattando una fotografia vicino a lui. E in questi casi per me la cosa migliore da fare è essere disinvolti, proseguire, continuare per la propria strada e chiaramente fermarsi a dare spiegazioni solo se ci vengono espressamente richieste. Ora, non prendete quello che sto per dirvi come qualcosa che ha una qualsiasi tipo di valenza legale, perché, come ci tengo a precisare, non sono assolutamente un avvocato. Però ci tengo a precisare che quello che state facendo teoricamente è legale, perché fotografare persone in un luogo pubblico è legale. Teoricamente gli unici problemi che potremmo averli nel momento in cui scegliamo di pubblicare questi scatti, perché chiaramente andremo a infrangere la privacy dei soggetti che abbiamo scelto di scattare. E quando si fa street photography è davvero complicato pensare di potersi portare dei moduli, fermare le persone a cui si scatta una foto. Insomma, questa cosa mi sento di dire che non esiste, perlomeno io non l'ho mai fatto. Ma comunque, sempre teoricamente, se le immagini che abbiamo scattato non ledono l'immagine della persona ritratta, a questo punto non dovremmo avere alcun tipo di problema, anche se stiamo appunto infrangendo la privacy di questa persona. Nel momento in cui poi si venga veramente fermati da qualcuno per dare delle spiegazioni su quello che si sta facendo, sul perché si è scattata una foto, in quel momento il mio consiglio è di essere sempre al 100% onesti e magari di cercare di spiegare a questa persona che la foto che avete scattato fa parte di un progetto, cercargli di dare un minimo di contesto e ancor meglio, se potete, fargli vedere altri scatti simili a quello che avete scattato lui. Questo solitamente basta per convincere anche i più scettici, ma non sempre. A volte può anche capitare che la persona si sia offesa o sia davvero molto infastidita dal fatto che gli abbiamo scattato una fotografia, e a me è spesso capitato che la persona continuasse a dirmi: ok, però questo scatto non lo pubblichi, cosa ci vuoi fare con questo scatto, non mi va bene che tu abbia questo scatto. E in questi casi il mio consiglio è quello di eliminare lo scatto davanti a lui, in modo da cercare di creare una situazione quasi inequivocabile, della serie: vuoi essere sicuro che non pubblicherò il tuo scatto? Bene, non ce l'ho più, non posso più pubblicarlo. Negli ultimi 3 anni solo 2 volte a questo punto la situazione ancora non si era risolta per me, e in entrambi i casi ho invitato le 2 persone a venire con me e le ho accompagnate al posto di blocco più vicino, e per fortuna Milano è letteralmente piena di posti di blocco, soprattutto nei momenti in cui si sta scattando, ad esempio in zona Duomo o in zona Gaia Aulenti, dove ci sono continue pattuglie. E in entrambi i casi gli agenti hanno spiegato a queste persone che quello che stavo facendo era totalmente legale. Però, come ho già detto prima, purtroppo non sono un avvocato, quindi invito anche voi a documentarvi sulla legalità di quello che state facendo e soprattutto a informarvi se effettivamente i luoghi in cui state scattando sono riconosciuti come luoghi in cui è legale scattare senza alcun tipo di permesso particolare. E comunque il miglior modo in generale per scattare senza essere notati è l'allenamento, perché continuando a scattare estranei ci accorgeremo ben presto che il miglior modo per non essere notati è quello di muoversi in modo sicuro senza prestare troppa attenzione al soggetto che si è appena fotografato, e 9 volte su 10 questo basta e avanza, perché la persona penserà che abbiamo scattato qualsiasi altra cosa intorno a lui. E con questo non sto cercando di dire che dovete scattare un po' di nascosto o magari scattare
fare con quel senso di sto facendo qualcosa di sbagliato, quindi non devo farmi notare. Ripeto, è una cosa normalissima ed è quello che fanno tutti gli street photographer, soprattutto quelli più allenati. Insomma, non fermatevi mai a fissare una persona che avete appena scattato e spoiler, non importa quanto le sorridiate, non vi sorriderà indietro, soprattutto se gli avete appena fatto uno scatto con il flash. Bene, per questo video è tutto e spero che queste avventure e disavventure che ho avuto mentre scattavo possano tornare utili, soprattutto per chi si sta approcciando alla street photography, perché so che scattare estranei è sicuramente la parte più difficile quando si inizia. Beh, e se il video vi è piaciuto vi ricordo di lasciare un like e iscrivervi al canale e in ogni caso ci vediamo nel prossimo video.